Salve a tutti e benvenuti in questo nuovo video in cui vi spiegherò come effettuare l'undervolt della scheda grafica della CPU. Come per il video del processore che ho fatto con l'undervolt della CPU che trovate qui ora, apparirà, anche questa non porta danni e serve a ridurre le temperature. Prima di andare oltre, però, vi invito ad iscrivervi al canale e a supportarmi con un like o anche a commentare nel caso aveste qualche problema. Tornando a noi, per procedere avremo bisogno anche qui di qualche programma, ok? In particolare avremo bisogno di 3 programmi, di cui uno, diciamo, c'è libera scelta tra anche diversi tipi non per forza quello che vi suggerisco io, vi darò un consiglio, ma starà a voi. Vi farò vedere quali sono i programmi. Allora, innanzitutto ce ne serve uno per quanto riguarda monitorare insomma le informazioni quali temperatura, voltaggio. Vi consiglio HV-Info, ok? Attivate la spunta visualizza solo sensori, ok? Ecco qua, si aprirà così, ok, al momento non ci interessa. Poi potete utilizzare sia Word, Excel, qualsiasi programma dove segnarvi i vari valori, in questo caso io uso un Excel, ok, eccolo qui, dove andremo a crearci delle colonne così, in base a quello che sono le informazioni presenti qui, ok? Quindi temperatura, quello che ci interessa, temperatura di giunzione, punto caldo, quindi queste tre, e andremo a prenderci anche la potenza delle linee GPU, ok? O GPU potenza, insomma questi due al massimo, però vi consiglio questo qua. Ok, quello che dovremo andare ora a fare è scaricarci gli altri 2 programmi, troverete tutto in descrizione comunque dei programmi che vi ho suggerito io. Uno serve per mettere sotto sforzo il sistema e vi suggerisco Superposition Benchmark, ok? Questo qui, e l'altro è il programma per fare l'Undervolt MSI Afterburner, ok? Questo qui. Allora, per quanto riguarda la prima, diciamo, la prima compilazione di temperatura, dovremo fare il test stock, ok? Quindi scriveremo stock, ossia delle frequenze di base, frequenze scusate, temperature, undervolt, tensione e clock di base, ok? Andremo ad eseguire un test. Vi suggerisco di mettere 1080p estremo, ok? Per quanto riguarda chi dovesse sforare con la videoram qui, quindi chi non ha 3 giga, cioè non ha come nel mio caso più di 3 giga, ok? Di abbassare, medio e così via. Fare in modo che la videoram non sfori, questo perché il test potrebbe già impiega 3-4 minuti, ok? Andando a metterlo, superando la propria videoram, il test impiegherebbe molto molto tempo mettendo sotto sforzo eccessivamente il computer. Quindi andremo a mettere, scusate, estremo, nel mio caso, ed è la più pesante, 4K, 8K, seppur occupano più memoria, nel mio caso risultavano più leggeri, mi davano un punteggio migliore, quindi vi suggerisco sempre 1080 estremo, non so l'ottimizzazione che abbiano fatto dietro. Quindi quello che dovremo fare ora è andare ad eseguire, ok? Mentre abbiamo i valori stock, quindi torniamo su MSI Afterburner, ok? Scusate, questi non sono quelli stock, ok? Quindi la vostra situazione dovrebbe essere questa, ok? Andremo ad eseguire con questa configurazione base, quindi un semplice test benchmark, al termine del quale andremo a inserire i valori. Ora farò partire il test, ok, benchmark, run. Ok, io ad ora taglierò il video, non vedrete il mio test perché comunque dura 4-5 minuti più o meno il tutto e andremo ad analizzare soltanto le temperature che ne sono uscite alla fine del video. Quindi si caricherà e eseguirà questo che vedete. Ok,
questi sono i risultati che io ho ottenuto, ok? Li ho segnati guardandoli qui, ok? Ora ho resettato, quindi non ci sono più, però diciamo che questi erano i valori che io ho segnato. La cosa da fare ora è prendere questi valori da qui, appunto, dopo averli fatti, ok, dopo averli segnati sul file, quello che andremo a fare è resettare, ripristina valori, ok, e andremo ad effettuare l'underbolt. Incominciamo con meno 100, ok, qui scriveremo meno 100 e andremo ad abbassare dicendo la tensione del core, ok? La tensione del core, quindi per abbassarla avremo bisogno del programma MSI Afterburner e qui potrebbero esserci delle difficoltà in base a alcuni modelli che sono falsi, cioè sono falsate le frequenze dati i sensori. Vi spiego meglio. Ed era ovviamente il mio caso. Se vado su Curve Editor, ok, qui mi va a portare come una frequenza massima che ho questo 2595, ma cercando sul browser, ok, RTX 4060 notebook 60 no, scusate, gigabyte, ok, cercando questo andremo a vedere che la frequenza massima della mia scheda grafica non è questa qui, bensì non so se lo riesco a trovare, comunque la frequenza massima della mia scheda grafica è 2010, ok? Quindi eccolo qua, boost clock 2010, quindi questo 2595 non ha senso qui presente, ok? Potrebbe succedere sui portatili, ok? Questa situazione potrebbe succedere sui portatili, vi faccio vedere come risolvere la questione. Allora, innanzitutto qui possiamo chiudere il browser. Allora, quello che devo andare a fare ora è quindi eseguire dobbiamo abbassare questa tensione di 100, ok? Abbassare questa tensione di 100, noi abbiamo qua 1010, avevamo, quindi dobbiamo andare a 910, ok? 910 e ci troviamo con questa frequenza è 2235 che è falsata, quindi prendiamo la calcolatrice per sicurezza, andremo a calcolarci quant'è la differenza effettiva, deve essere 225, però per sicurezza vi consiglio sempre fate tutto con la calcolatrice, ok, meno 2010, ok, 225 di differenza. Nel mio caso è stato necessario questo, molto spesso, e vedremo anche successivamente, sarà necessario invece fare il contrario, insomma vi servirà salire, non scendere di frequenza. Quindi andrò ad abbassare, tornerò indietro, ok? Andrò ad abbassare qui, andrò a fare meno 225, ok? Premo qui, premo applica, apro la curva nuovamente e vedrò che tutte le cose sono scese e adesso mi trovo come dovrebbe essere, ok? Alla voce 910, quindi mi troverò 2010, ok? Andrò a fare così, andrò a prendere, premendo MyUSC, ok? Clicco col sinistro in un punto vuoto, comparirà questa, vedete, questa linea più grigia, e andrò a trascinare tenendo premuto il tasto sinistro del mouse fino in fondo. Tirerò quello immediatamente sotto al nostro valore, cioè il dopo il nostro valore di riferimento, andrò a premere più volte invio per essere sicuro, chiudo qui, premo qui, ok, applicato, apro di nuovo nuovamente la curva, quello che noterò è questa situazione qui. Ora avremo frequenza massima 2,10 con 9,10. Molto probabilmente su molti modelli succederà il contrario, non avrete, ad esempio qua è 2010, avevate avuto 1900, e piuttosto che fare meno come ho fatto io, ok, andrete a fare semplicemente il numero, quindi più l'avreste fatto se era 1910, ok, e poi la stessa identica cosa, prendevate quello immediatamente successivo, lo tiravate, cioè applicavate prima, ok, entravate nella curva, tiravate nuovamente la linea MyUSC fino in fondo e tutto giù. Quello che dobbiamo fare ora
ok? Ora che abbiamo questo profilo, lo salviamo, magari, slot 4, ok? Che sto usando, vuoi usare uno degli altri. Con questo profilo, quindi con questo undervolt, con questa curva, andremo a eseguire nuovamente il test. Assicuriamoci di aver resettato i nostri sensori qui presenti e rimandiamo in esecuzione il test. Ok? Ora io lo rimando in esecuzione e ci vedremo direttamente dopo con i risultati. Eccoci nuovamente ai risultati. Abbiamo ottenuto un piccolo miglioramento, ok? Il punteggio è salito anche il punteggio perché evidentemente prima per non surriscaldarsi si era un po' limitato, ok? Comunque il punteggio è rimasto più o meno invariato, può essere anche un leggero errore di lettura. E però abbiamo perso un watt, ok? Nel mio caso è quasi irrilevante, è un portatile, comunque con una 4060, quindi che è già basso livello energetico, ehm, già molto ben ottimizzata, ma vi assicuro che precedentemente avevo una scheda grafica AMD RX 5007, ok? Era un desktop, quindi ed ero partito da un 150 watt ed ero riuscito a scendere fino a 115, quindi c'era stato un netto miglioramento a livello di watt e anche di temperatura. L'Undervolt dipende anche dai singoli chip, come ho spiegato anche per quanto riguarda il processore, è identico, magari una 4060, lo stesso modello di portatile, potrebbe scendere di più o meno. Ad ogni modo, ora vediamo un po' i risultati. Ci sono stati dei piccoli miglioramenti, il test è stabile perché non è crashato, anche qui la cosa più grave che può succedere scusate, è un crash del driver video, in questo caso non è neanche se è necessario riavviare il computer, bensì riavviare il driver video, che è qualcosa che il computer fa in automatico, quindi non è assolutamente pericoloso per l'hardware e perdete anche meno tempo rispetto a quando crasha per il processore, ok? Quello che adesso dovremo andare a fare quindi è scendere ulteriormente, ok? Vi farò vedere, io vi consiglio adesso di cominciare a scendere di 50 alla volta, ok? Quindi 150, fare nuovamente il test, aspettare di raffreddare, ricordarsi sempre di resettare qui, ok? Sempre di fare nuovamente il test. Ok, e vedere un po' i risultati. Ovviamente scendere 150, ricordiamo che dovremo andare a prendere nuovamente la curva, andare sulla curva. Stavolta vi faccio vedere appunto, devo scendere, facciamo che devo scendere a 8,50, ok, per velocizzare un po' le cose. Quindi, ok, 1815 significa che dovrò andare anzi aspettate, facciamo diversamente. Facciamo 8,10, ok. Facciamo come se facessi 200, ok. 1650, quindi diciamo che dovrei andare a salire, ok, fino a 2010, quindi dovrei mettere 360 in più. Facciamo, sì, 360, ok. No, scusate, 360 meno 2,25, quindi fate sempre con la calcolatrice, ovviamente dovrei andare a fare 135, ok. Positivo stavolta, come magari avete già dovuto fare voi, faccio invio, vado a premere, vado sulla curva, ok, mi dovrei trovare a 810, dov'è? Qui, con 2010. Ok, gli facciamo la stessa identica operazione. Tiro tutto giù, prendo MyUSC, tiro giù, ecco qua, invio, faccio applica, ok, ora mi ritrovo nella situazione ad avere 810, sì, ok, 810 con 2010, ok, e quindi mi ritrovo. Facciamo il test nuovamente e segniamo le cose. Ora io questo test non ve lo faccio vedere, vi farò vedere direttamente un test in cui forzo, diciamo, un undervolt che è un po' estremo perché è la situazione che vi potreste trovare voi nel momento in cui fate un undervolt. Io vi consiglio di comunque di dopo di dopo il primo che facciamo con meno 100 di procedere con meno 50 alla volta. Se non crasha, proseguite, quindi
fate il test, se viene seguito tutto normalmente, continuate, scendete di 50, da arrivati a 200 cominciate a scendere di 25, ok? Quindi 2,25 finché non crashate, ok? Nel momento in cui crashate, segnate qua, crash, quello che dovremo andare a fare è andare a scegliere quello immediatamente superiore, ok? Ora vi faccio vedere un tipico esempio di crash, non so se si interromperà la registrazione, lo scopriremo adesso. Forza un undervolt, diciamo 700, ok? 710, che so sicuro, proprio sicuro, essere, diciamo, fallato, ok? Lo vado a forzare con una frequenza 710, no, devo alzare di altri 390, ok? Era 710, era. Si deve alzare ancora. Devo alzare di altri 125, da 135, quindi 425. Perché non la becco? Ok, diciamo da qua 735 comunque dovrebbe crescere. Ok? Ok, avrò 735 con 2010, andrò ad eseguire, molto probabilmente crasherò, sarebbe assurdo che non crashi, anche perché ho già fatto i test precedentemente quando l'ho fatto per me stesso. Grado di mostrarvi perché appena ho premuto il tasto è crashato, quindi ho dovuto riaccendere il computer che si è dovuto riavviare e ho forzato un po' troppo, ok? Quindi è dovuto riavviare. Ad ogni modo, nulla di pericoloso. Ovviamente vi consiglio di procedere poco alla volta, di non fare così grande perché diciamo dover riavviare il computer piuttosto che semplicemente un crash del driver video, no, ci mette un po' di più tempo, ecco. Quello che quindi vi consiglio di fare è procedere poco alla volta con lo schema che vi ho fatto vedere prima, che ovviamente non si è salvato ora, quindi meno 50, scusate, meno 150, meno 200, 2,25, ok. Generalmente già arrivare a 150, ok, è un valore più che buono. Vi mostro quello a cui sono arrivato io, già arrivare a 200 è più che buono e non è detto che se non crash il test non crash in gioco, dovete fare più test anche su questo. Infatti come vedrete io qua ho più profili, vi faccio vedere il perché. Io attualmente uso il 3 e non mi crasha, ok? Il 3 è così, quindi ho un 800. Sì, ho un 800, ok, ho un 800, quindi sono riuscito a scendere di 2,10, ma già dai miei altri test scendere a 775 mi portava errore, mi crashava, ehm, e comunque ho fatto altri profili, forse due, che è quello ancora più stabile, perché c'è qualche gioco che magari mi spinge più l'hardware, ok? No, ok, questo qui era un Undervolt che mi reggeva su determinati giochi, su altri no, infatti questo era 7,90 e quindi vi consiglio di procedere passo per passo. Se ci rendiamo conto che l'Undervolt è buono, ok, allora segniamo, lo applichiamo, ok, e testiamo il gioco. Magari, cioè, non dobbiamo giocare con lo scopo di testare, iniziamo a giocare con la consapevolezza che potrebbe crashare il gioco, chiudersi improvvisamente, ok? E quindi questo costringerci a rivedere un pochettino
l'Undervolt. Può bastare poco, perché si è retto per 3-4 ore e poi a un certo punto è crashato, possono bastare quei 10 in più, ok? Rispetto, oppure potremmo anche optare per abbassare di 15 MHz proprio il clock senza andare a muovere ulteriormente la curva, nel senso abbiamo una frequenza 2010 massimo, andiamo a mettere 1995, non dovremmo perdere prestazioni e dovremmo comunque riuscire a guadagnare in termini di prestazioni, qualcosa, in termini di temperatura, perché non si va a autolimitare, soprattutto sui portatili e così, sui desktop ovviamente avremo semplicemente un risparmio energetico, un risparmio di calore, difficile che un computer desktop, una scheda grafica desktop, a parte qualche modello, possa avere problemi di temperatura. Vi condivido inoltre i risultati che io avevo avuto, ok, precedentemente, adesso li dimostro. Considerate che però si tratta di temperature invernali, ok, quindi erano leggermente più basse rispetto ad ora. Ehm, ok, allora, no, questo era quando sbagliava, ok, questo qui. Ok, mettiamola qui. Ok, ovviamente sono tutte diverse. Ero riuscito ad abbassare la temperatura a 67, considerando che erano temperature invernali, quindi mediamente nell'ambiente, cioè considerate un 5-6 gradi di differenza rispetto ad ora, comunque avevo avuto, diciamo, c'è un netto, non dico netto, ok? Perché ci sono quei 3-4 gradi di differenza tra, senza perdita di prestazione e sono sceso, questo ve lo posso dire, a livello di potenza a consumare 56 watt, ok? Quindi sono sceso del 10%, cioè quasi il 10%, 8%, 7-8%. Vi ripeto, con la desktop, con una RX 5007 di AMD ero sceso abbastanza. Su un altro portatile che ho mostrato anche nel video dell'Undervolt, sono riuscito a scendere addirittura del 50%. Si trattava di una MX 250 dal consumo di 25 watt, comunque è riuscito a scendere a 12,5, quindi comunque è dimezzata senza perdere prestazioni, il che ha raffrescato diciamo molto il PC. E nulla, vi lascio i link in descrizione, per qualsiasi problema non esitate a contattarmi, ricordatevi solo dopo di aver finito con l'Undervolt di applicare, di salvare, quindi qui, mettere qua, crearsi un profilo, andare a bloccare, come in questo caso, blocco del profilo, e andare ad attivare questa spunta qui che ci permette di applicare praticamente la curva all'inizio, ok? Quindi di tenere l'undervolt all'avvio. Questo fatelo solo quando avete testato che l'undervolt non crashi all'avvio, cioè appena avviate. Ehm, cioè un undervolt che crasha in gioco, ok, può permettersi questo, quindi questa cosa applicatela solo quando avete fatto il test e l'undervolt regge almeno a livello, non dico che non regge in gioco, però che sappiate che col test non ha crashato, mettete qui in modo che siete sicuri che all'avvio di Windows non crashi, perché potrebbe succedere che se voi fate una cosa del genere e la abbassate come ho fatto io, meno 500 e avete abilitato già questa cosa qui, ogni volta che si avvierà Windows caricherà automaticamente questo e crasherete sempre. Il computer si riavvierà sempre e dovrete andare a fare delle operazioni un po' più complesse. Quindi questa è l'unica accortezza. Ogni volta che avviate il computer, ogni mattina, assicuratevi che ci sia l'aeroplanino qua in basso, che vi faccio vedere. Eccolo qui, potete aprirlo, premere proprio sul tasto, se nel mio caso premere sul 3, ok, io elimino anche il 4, col tasto destro potete eliminare un profilo, ok, se non sono bloccati, e al mio avvio si applica sempre il profilo 3 e questa è la configurazione che
esempio. Per oggi è tutto, vi invito sempre a lasciarmi un like e soprattutto a iscrivervi al canale per essere sempre aggiornati su guide e quant'altro pubblicherò su questo canale. Grazie.